Musica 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 Aguantana putti e ti è tomare a Huetakega. Gli americani cercano di trovarmi come sul sconto ben da battuto, non riesceranno mai a trovarmi loro e anche si studiano tutti i video. Aguantana putti e ti è tomare Huetakega! Qua c'è! Sì! Qui si tratta! Grazie a tutti. Oh! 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 Grazie a tutti.